Il Tropicarium Park di Jesolo festeggia 10 anni di attività e per farlo nel miglior modo possibile ha ampliato la già invitante offerta con la creazione del nuovo acquario che ospita pesci di origine preistorica quali i limuli, il fantastico Nautilus e il curioso Dipno, nonché la ricostruzione di un angolo di barriera corallina con rocce e organismi vivi, spugne e meravigliosi pesci colorati. A questo si aggiunge la presenza di una simpatica coppia di foche grigie, Thor e Leo, due animali furbi e intelligenti che diventeranno i beniamini di grandi e piccini nella calda estate jesolana del 2013. Per completare il percorso è stata poi aggiunta la mostra Abissi, il cui pezzo forte è la ricostruzione di un calamaro gigante di quasi 7 metri. Mauro e la Monica continuano a stupirmi. Ogni anno, nonostante ci sia crisi, loro offrono sempre di più alla nostra città e il vantaggio è duplice. Il vantaggio prima di tutto perché andiamo a ampliare quello che è l'offerta turistica ai nostri clienti. Il secondo vantaggio è che crea occupazione, quindi in questo momento di crisi creare dei posti di lavoro è sicuramente importante. Quindi un grazie a Mauro e a Monica che nonostante il periodo difficile continuano a investire nella nostra località. Quest'anno abbiamo voluto integrare tutti i nostri percorsi con il Tropicarium che già esiste, la Predator con gli squali e i coccodrilli. Abbiamo aggiunto la nuova parte che è dedicata all'acquario, molto particolare, con anche la nuova installazione con la coppia di foche che sono arrivate appunto nuove per questa nuova stagione. In più abbiamo anche ampliato il tutto con questa mostra dedicata al mondo degli abissi, molto particolare. Tropicarium Park nel cuore di Jesolo Lido. Gli animali più rari e interessanti non sono mai stati così vicini a noi.